detto prima improvvisandolo, ecco. E vorrei chiamare un poeta meraviglioso, poi mi dice sempre che lo descrivo in maniera... è un insegnante di questa città, quindi questo lo rende ancora più meraviglioso. Basta. Francesco Sassetto. Ciao a tutti, è chiaro che io passo un vitalizio mensile a Burbank per dire queste cazzate, che sia un insegnante però è vero, e lo dico perché adesso leggerò una poesia che ha a che fare strettamente con il mio lavoro. Ho fatto per 18 anni di precariato e so cos'è il precariato, so che adesso è peggio di una volta e è devastante, semplicemente uno Stato che permette che un lavoratore precario rimanga tale a vita, poi non ha il diritto di chiedere o non può chiedere la partecipazione, la condivisione, l'appoggio. Questa poesia che scrivo, che leggo, l'ho scritta nel 2005, quando ero precario, ed è una poesia che mi ha dato una grande soddisfazione, più di premi o vittorie o così, o recensioni, perché è iniziata a circolare come foglio per le scuole di Portogruaro, letta fissa al muro dai colleghi che non conoscevo nemmeno e che poi mi salutavano e mi ringraziavano per aver detto delle cose a nome di tutti, precari della scuola. Noi siamo quelli che partono di notte. Il vagone sporco del regionale delle 6:20 ci carica dagli imbuti neri dell'inverno di strade senza nome, stralunati e lenti, le bocche livide che stentano a parlare, impastate di sonno, il caffè bevuto in fretta. Noi siamo quelli che si possono cambiare, i disponibili, i tappabuchi della scuola, quelli che possono aspettare, che non lasciano memoria, nomi senza volto e senza storia, a settembre in classe, a giugno fuori dal portone, pedine ad una cinica scacchiera sgangherata che vuole il pregio di dirsi istituzione. Abbiamo dignità ferita e figli e affitti da pagare, crocifissi da ordinanze circolari in perpetuo moto, veniamo sempre dopo e presto spariremo cancellati dalla gabbia del contratto a scadenza prefissata. Abbiamo il presente, mai il futuro. Noi offesi senza più nemmeno la forza dello sdegno, senza articolo 18 sindacato. E qualche stracciato manifesto è tutto quel che resta al muro di un'antica rabbia. Sonnecchiamo, ritornando, al tempo fiacco del vagone e parliamo della scuola e della casa, se ci sarà lavoro l'anno 21, sapendo già che non ci rivedremo tutti dentro a questo treno che dice polvere e stanchezza e rode ore troppo lente. Noi insieme adesso per sola coincidenza e breve, noi esperti dell'avvicendamento, professionisti del cambiamento, dove non cambia niente. E adesso non so uno quanto tempo ha qua, perché volevo leggere una poesia che è un attimo lunghetta, 2 minuti e mezzo circa. Basta che sia l'ultima però, Sì, anche l'ultima. E che è dedicata a questo bel paese, all'Italia. E in fondo è un bel paese, no? Abbiamo anche buon governo, stiamo uscendo dalla crisi, Silvio sorride, noi no. E così so benissimo che già Dante aveva scritto all'Italia. Ci ho provato lo stesso anch'io. Si intitola Non sei la terra. Non sei la terra che avevo sperato, giardino di gente che piange facilmente, per gli amori della televisione, per il papa morente, per il rigore sbagliato, per il PRIP che ormai vecchio e malato. Paese di cuori imprecisi, oscillanti al mutare del vento,
dove è un fantasma il bene comune, è un'idea molto astratta, è lo Stato. Nazione di furbi e furbetti, signori di fabbriche guadagnate a nero ed evasione fiscale, aggrappati per colpa o miopia al particolare, al conto della propria bottega, all'affare, dove è sempre ammirato e vincente chi più arraffia e più frega abilmente. Regno di giocatori, guaritori e santoni, di cartomanti, d'oroscopi e maghi, terra della fatalità, del destino e del lotto, non di ragione e diritto. Qui si canta da tempo lontano l'antico lamento indolente del chi ha avuto e chi ha dato, ma il conto alla fine non è tornato per niente, e alto fu il prezzo a chi poi ha pagato. Così fu per mio padre e la parte migliore della sua generazione, andata sulle montagne di tanti anni fa, nelle mani un fucile e tanta paura nel palto rovesciato, che ha saputo l'odore della disperazione della terra bagnata da lacrime e sangue, che ha sparato per rifare un paese, riavere una dignità abbandonata e una Costituzione. Ci sono stati e ci sono anche adesso uomini e donne che fanno con forza e passione per il bene comune, ma sono soli, hanno poche parole e qui si attende che cadano a terra per rodarne il nome. E quando di loro si parla, qui spesso si ciarlano senza malizia, si grida e si esalta con saputa maestria, perché da noi è vizio antico il compianto e l'apologia. Eterni crociati, sempre pronti a partire con le lance in resta la nuova avventura, e sempre tardi s'arresta il buglione di turno, troppo tardi cade la testa del gran condottiero, il nuovo buffone, e balla allora il paese, e fa lunga festa, e muta vessillo e armatura, scordando che il giorno prima era tutto quasi in riga al seguito del capolione. Non sei la terra che ragazzo ho sognato, giardino di gente senza memoria, che non sa e non crede alla storia, che vive contenta il presente e naviga cieca tra i miti che durano un giorno, abbagliata dall'ultima moda purché appariscente, popolo che non sa separare il bene dal male, non decide il proprio destino, rassegnato e obbediente, assuefatto all'imbroglio e all'inchino, allo sbelleffo impotente, che crede da secoli a tutto, senza credere a niente. Bene, con Sassetto abbiamo concluso una parte importante, diciamo, di un certo tipo di poesia molto, come dire, profonda, di quel tipo lì. Bene, mi sto poi incartando, quindi iniziamo con il presentare un mio amico meraviglioso.